Era sotto un uomo. Riversa la testa all'indietro, gli occhi persi. Che queste parole, la bellezza della morte, passandomi per la mente, mi si impressero. Ecco, la bellezza della morte, provocando un brivido vischioso. E allora, stringendo i denti, decisi che mi sarei ucciso, o almeno credetti di desiderarlo. Rimasi a lungo sul tappeto, inerte, seminudo, osceno, in mezzo a quelle immagini della oscenità. Sonnecchiavo. Pierre. A notte, mia madre bussò alla porta. Pierre, ne fui sconvolto. Pierre. Pierre. La parola era detta sottovoce, con una dolcezza insistente. Nella camera accanto qualcuno mi aveva chiamato, così sommessamente se dormivo, così sommessamente da non svegliarmi. Ma io ero sveglio. Mi ero forse svegliato nello stesso modo di quando bambino avevo la febbre e mia madre mi chiamava con quella voce timorosa. Pierre. A mia volta chiamai. Non c'era nessuno vicino a me, nessuno nella camera accanto. Capii infine che dormendo avevo udito il mio nome pronunciato in sogno. E la sensazione che mi lasciava restava inafferrabile per me. Affondavo nel letto, senza male né bene. Pierre. Sapevo solo che quella voce, durante le malattie e le lunghe febbri dell'infanzia, mi aveva chiamato nello stesso modo. Allora, una minaccia di morte sospesa su di me dava a mia madre che parlava una dolcezza estrema. Ero lento, attento, lucidamente stupito di non soffrire. Questa volta il ricordo di mia madre, bruciante di intimità, non mi straziava più. Non si mischiava più all'orrore di quelle laide risate che spesso avevo sentito. Nel 1979 avevo 17 anni quando mio padre morì. Malato, avevo vissuto a lungo in un paese, in casa di mia nonna, dove talvolta mia madre veniva a trovarmi. Allora però abitavo a Parigi già da 3 anni. Avevo capito subito che mio padre beveva. Che sono disperato a dire poco. E ho paura. Che sono disperato a dire poco. E ho paura. Mia madre rispose con quella durezza ostile e tempestosa che mi aveva colpito fin dall'inizio e che aveva qualcosa di angoscioso. Hai ragione, ma ne uscirai solo affrontando quello di cui hai paura. Mi chiese di baciarla. Era rossa. Aveva, come si dice, il volto in fiamme. Davanti a me si mise con cura il cappello, da cui pendeva un velo vedovile. In quel momento vidi che era scollata, truccata, e che il lutto sottolineava la sua bellezza come una indecenza. So quello che pensi. Ho deciso di non risparmiarti più.
non cambierò i miei desideri. Mi dovrai rispettare come sono. Non nasconderò nulla davanti a te. Sono finalmente felice di non dovermi più nascondere davanti a te. Non so se sono un porco, ma sono sicuro di essere atroce. Avevo fatto l'amore con Rea, ma più che altro avevo riversato in lei la mia furia. Mia madre mi aveva lasciato, avrei voluto piangere, e tutti quei salti nei nostri amplessi erano solo i pesanti singhiozzi che mi soffocavano.